Ciao ragazzi e bentornati in questo nuovo video, io sono Kai. Allora, oggi sono qua con questo nuovo video per farvi vedere come attaccano i miei amici là in Estremo Oriente. Per chi non avesse capito la battuta, oggi vi farò vedere come attaccano in Asia. Allora, perché dico come attaccano in Asia? Perché allora, nei clan italiani ne ho visti veramente pochi che attaccano con questa tecnica. Hanno introdotto questo modo di attaccare veramente da poco. Allora, innanzitutto nel castello ci si tiene un golem e negli accampamenti si portano i mastini. Allora ragazzi, cosa c'entrano i golem con i mastini? Sono effettivamente due golem, ma uno c'ha le ali, l'altro no. Allora, cosa hanno fatto i miei amici là in Asia? Hanno fatto diventare alato il golem. Mi spiego. Allora ragazzi, nella fabbrica di incantesimi dobbiamo tenerci una pozione salto. Io purtroppo cazzo ce l'ho all'1. Maledetta quella volta che non l'ho fatta con Municipio 9. Allora, dopo le altre pozioni che ci si porta dietro sono 2 gelo e 2 pozioni furia. Questo perché, allora, vi spiego, con i golem si penetra con gli eroi e per prendere una difesa aerea. Successivamente, dato che una difesa aerea è stata già distrutta, entreremo dentro per fare altre 2 stelle o 3 stelle. Questa tecnica è utilizzatissima in Clan War, perciò andiamo subito alla ricerca. Allora ragazzi, ho finalmente trovato un villaggio da attaccare, lì fottiamo tutto l'oro. Allora, il punto forte di questa tecnica è che dobbiamo distruggere innanzitutto una difesa aerea e per poi entrare dentro per prendere tutte le risorse. Allora, il nostro amico coreano ha una difesa aerea qua, una qui, una proprio esterna qui e un'altra sopra. Allora, le difese ce l'ha tutti vicino al town hall, perciò sto qua vuole sia coppe sia risorse. Allora, io propongo subito di attaccare con il golem e seguito dietro dalla queen, dato che il golem fa da paraculo. Olle, bello, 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 bello. Ora dovremo entrare con il king. Bravo, il golem è entrato e non si sa se riusciamo a prenderle la difesa aerea. Sì, gliela prendiamo, gliela prendiamo. Impossibile che Kai fa fila, impossibile. Che cazzo vuole la sua Inferno? Ma perché spara così tanto lontano la sua Inferno Tower? Cosa gli ho fatto di male io? Vabbè, lo sto attaccando, che domande. Allora, la mia regina sta facendo un giletto. Giletto? No, non ho detto giletto. Io. Ok, non dovevo. Mi sono fatto benedire il re e non ho neanche attivato l'abilità. Bello, bello. Allora, il cannone è fuori uso e qua abbiamo la regina degli aceri che continua a ripulire. Intanto noi ce ne freghiamo ed entriamo, dato che cosa? Allora, dato che abbiamo distrutto quasi totalmente gli edifici esterni e non abbiamo più molto tempo effettivamente. Speriamo di fare 3 stelle. 3 stelle, entrate dentro. Entrate dentro. Ok, la Inferno Tower l'abbiamo presa. E vabbè, purtroppo devo dire che molto probabilmente farò 3 stelle se c'ho culo. Se queste trappole non scattano faccio 3 stelle. Allora la seconda Inferno Tower lo sto per benedetto, l'ho benedetto. Abilità. La regina non me la benedici tu. Ok, abbiamo fatto quasi 100%. Allora ragazzi, vi ripeto che questa tecnica è utilizzatissima in Clan War perché effettivamente gasta un po' di money. Perciò io vi consiglio di utilizzarla quando dovete fare 3 stelle. E il nostro amico, non so leggere il coreano, perciò perdonami, ti chiamerò amico coreano. Le abbiamo fatto 3 stelle e appena entra a guardare il suo video mi bestemmia addosso. Allora, abbiamo un mini mastino che sta facendo questa. Ecco qua, bravi mastini, bravi. Sì, mastini. Sgeri, 3 stelle. Ragazzi, questo è il video di oggi, spero che vi sia piaciuto. Mi dispiace che sia durato un pochino poco, però ultimamente ho un pochino da fare. Allora ragazzi, come al solito, se vi è piaciuto il video lasciatemi un like, un commento e noi ci vediamo la prossima volta.